incubo. A Ravenna c'è una bimba tetraplegica che ha ottenuto un risarcimento di 5 milioni di euro per degli errori in sala parto. Peccato che questi soldi non siano mai arrivati. Condannati in primo grado e ricondannati in appello a pagare un risarcimento di 5 milioni e 100 mila euro ai genitori di Eleonora Gavazzeni, la bambina resa tetraplegica il 3 dicembre di 10 anni fa dai gravissimi errori compiuti da 2 ginecologhe dell'ospedale di Rovigo. Eppure a 2 mesi dalla sentenza neanche un euro è arrivato a casa Gavazzeni, anzi le compagnie assicurative hanno deciso autonomamente di praticarsi uno sconto. È una presa in giro perché le assicurazioni non possono riformare una sentenza del Tribunale italiano. Sia l'azienda Rodigina sia i 2 gruppi assicurativi, Lloyds e Trust Europe Limited, oppongono un netto rifiuto al pagamento. Per la precisione, invece di 5 milioni e 100 mila euro, le compagnie hanno ricalcolato un risarcimento pari a poco più di 3 milioni e 300 mila. Per i genitori di Eleonora, che oggi vivono a Ravenna, un ennesimo colpo di scena che arriva dopo 10 anni di processi e sentenze favorevoli. Le dottoresse non ci hanno neanche mai chiesto scusa. Noi dobbiamo far sì che nostra figlia non soffra ulteriormente per ciò che le hanno cagionato. La famiglia intanto ogni mese spende 5.000 euro per le costose fisioterapie a cui deve essere sottoposta Eleonora. Il gioco al risparmio delle compagnie ha sorpreso tutti. Invitiamo i 2 gruppi e l'azienda a andare incontro alle esigenze di questa famiglia che vuole riconoscersi questa somma che è importante per curare la bambina.